Porta bandiera nemico Il porta bandiera nemico è qui Vicino alla base rossa In arrivo La bandiera rossa ritornata Sconfido In posizione, area segura Presa la bandiera blu Ti copro io In posizione Presa la bandiera rossa La bandiera nemica La bandiera rossa ritornata Potrebbe andare meglio Resultato Erika Duki Juro che ne avevo uno In arrivo Victoria impeccabile Erika Duki Erika Duki